Vergine degna di lode, vergine clemente, vergine fedele, specchio di perfezione, sede della sapienza, ponte della nostra gioia, tempio dello spirito santo, tabernacolo dell'eterna gloria, splendente dimora di Dio, rosa mistica, torre della santa città di Davide, prega per noi, fortezze nespugnabili, prega per noi, santuario della divina presenza, prega per noi, arca dell'alleanza, prega per noi, porta del cielo, prega per noi, stella del mattino, prega per noi, salute degli infermi, rifugio dei piccioni, prega per noi. La signora che andava in spina, la più anziana è di tutti i piccoli sangue andava a fare, sul lato suo, sul suo lato destro. Dove è avanti? No, quella è la più anziana, quella con il bastone. Vi voglio dare meccanare da quel lato. Ma di qua o di là? Gli ho detto. Gli ho detto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.